Preoccupazione Gesso Ventoso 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 Hanedra Hanedra Avere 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 Venire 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 Male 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 Dormire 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 Stivali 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 Caccia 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 Preoccupazione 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 Gesso Gesso Ventoso Ventoso Hanadra Hanadra Avere Avere Venire Venire Male Male Dormire Dormire Stivali Stivali Caccia Capire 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 Infermiera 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 Guarda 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 Caramella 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 Forbici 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 umano sia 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 selvaggio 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 bene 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 acquistare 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 Infermiera Guarda Caramella Forbici Forbici Umano Sia Selvaggio Selvaggio Bene Bene Acquistare Acquistare Blu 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 Orologio Orologio Presto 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 Arrabbiato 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 Sedia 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 Cabre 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 Capre Cabre Sporco Medico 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 Raccogliere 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 Giardino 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 Blu Blu Orologio Orologio Presto Presto Arrabbiato Arrabbiato Sedia Sedia Capra Capra Sporco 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 Medico Medico Raccogliere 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 Giardino Giardino Pantaloni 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 Pasto Bagnato Riposo Riposo Pieno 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 Vivo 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 Dito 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 Gatto Collo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Pantaloni Pantaloni Pasto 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 B Standard Pianco P strette P sam palace Pianco Piano Dito Dito Gatto Gatto Collo Collo Tempo meteorologico Tempo meteorologico Crescere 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 Solo Guidare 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 Odiare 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 Serpente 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 Manzo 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorridere Matita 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 stomaco crescere solo bollire guidare odiare serpente manzo sorriso sorridere matita matita stomaco vedere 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 sandwich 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 piccolo piccolo corto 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 interruttore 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 pazzo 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 aiuto aiuto prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito Aspettare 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 Memoria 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 Vedere Vedere Sandwich Sandwich Piccolo Piccolo Corto Corto Interruttore Interruttore Pazzo Pazzo Aiuto Aiuto Prendere in prestito Prendere in prestito Aspettare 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 Memoria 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 Abiti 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 Nel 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 Valle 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 Fortuna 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 Fermare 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 Bisogno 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 Conoscere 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 Studia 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 Pulito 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 Abiti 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 Nel Nel Valle Valle Formica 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 Fortuna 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 Bello Bisogno. Bisogno. Conoscere. Conoscere. Studia. Studia. Pulito. Pulito. Tirare. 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 Spingere. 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 Famiglia. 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 Godere. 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 Vende. Volare. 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 immagine torre calzini calzini zucchero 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 tirare spingere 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 famiglia godere godere volare volare immagine immagine torre torre calzini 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 gonna gonna zucchero zucchero costoso costoso uovo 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 giovane giovane destra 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 uom uovo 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 astuccia lavoro lavoro abbaiare costoso costoso uovo uovo giovane giovane destra destra disegnare disegnare eroe eroe righello righello astuccio astuccio lavoro lavoro abbaiare abbaiare vecchio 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 moneta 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 palcoscenico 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 spiacente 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 arrivo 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 il giro lieto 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 romanzo romanzo vecchio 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 moneta moneta palcoscenico palcoscenico arrivo giù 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 spiacente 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 orgoglio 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 arrivo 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 il giro il giro il giro lieto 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 romanzo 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 insegnante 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 coraggioso Coraggioso Libro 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 Dai un'occhiata Chiamata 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 Viaggio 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 Perdere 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 Arrendere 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 Dispessore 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 Coniglio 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 Insegnante Insegnante Coraggioso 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 Libro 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Siari Per cui Chiamata Chiamata Viaggio Viaggio Perdere Perdere Arrendere Arrendere Dispessore Dispessore Coniglio Coniglio Cappello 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 Cura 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 Aereo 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 Giallo Giallo Dado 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 Infornare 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 Lento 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 Riso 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 Cappello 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 Aereo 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 Mossa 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 Lento Mossa Riso. Riso. Chiaro. Chiaro. Inviare. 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 Sposare. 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 Povero. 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 Affamato. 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 Nonna. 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 Porta. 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 Fabbrica. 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 Camminare. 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 Correre. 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 Parlare. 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 Inviare. Inviare. Un po' Sposare. Sposare. Povero. Povero. Affamato. Affamato. Nonna Nonna Porta Porta Fabbrica Fabbrica Camminare Camminare Correre Correre Parlare Parlare Braccio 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 Pollo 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 Provare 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 Penne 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 Volere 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 Prendere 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 Bella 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 seguire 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 sopra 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 acqua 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 braccio braccio pollo pollo provare provare pelle pelle volere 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 prendere prendere bella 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 seguire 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 sopra sopra acqua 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 giro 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 saltare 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 triste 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 coltello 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 Caldo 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 Paura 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 Contanti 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 Occhio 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 Messaggio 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 Costa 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 Giro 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 Saltare Saltare Triste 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 Coltello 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 Caldo A Caldo Caldo Aspettare Caldo Nel Paura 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 Con tanti Con tanti Occhio Occhio Messaggio Messaggio Costa Costa Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Orso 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 Scusa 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 Mostrare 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 Trova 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Maiale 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 Dipingere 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 Invitare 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 Gli sport Gli sport Orso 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 Scusa Scusa Dare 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 Mostrare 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 Trova Trova Guardare Tutti e due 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 Invitare. Turno. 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 Rana. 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 Guardia. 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 Enorme. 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 Contare. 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 Punto. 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 Prima. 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 Soffio. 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 Leone. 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 Malato. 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 Turno. Turno. Rana. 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 Guardia. Guardia. Enorme. Enorme. Contare. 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 punto prima prima soffio soffio leone leone malato malato di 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 lode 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 posta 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 ascolta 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 grido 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 veloce veloce a buon mercato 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 buco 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 Pallavolo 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 Verde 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 Di Di Lode Lode Posta Posta Ascolta Ascolta Grido Grido Veloce Veloce A buon mercato A buon mercato A buon mercato Buco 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 Verde Verde A buon mercato Amaro Assetato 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 elefante figlio figlio passo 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 viola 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione terquino terquino tacquino tacquino gomito gomito amaro amaro assetato assetato elefante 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 figlio figlio passo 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 viola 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 ottenere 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 prima colazione prima colazione prima colazione program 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 ma cena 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 c c madre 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 pia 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 sangue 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 forchetta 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 mangiare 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 Aquila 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 Ponte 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 Freddo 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 Programma Cena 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 Madre Piede Piede Sangue Sangue Forchetta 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 Mangiare Mangiare Aquila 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 Ponte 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 Freddo Ponte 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 molto vittoria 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 grigio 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 visita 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 rompere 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 dito del piede dito del piede dito del piede catturare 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 nuvoloso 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 grande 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 molto molto vittoria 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 grigio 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 visita visita catturare rompere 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 dito del piede dito del piede dito del piede dito del piede catturare catturare coppia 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 nuvoloso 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 danza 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 alto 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 trasportare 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 conservare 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 attraverso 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 tartaruga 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 dentista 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 insegnare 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 debole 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 tesoro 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 danza danza alto trasportare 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 conservare conservare attraverso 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 tartaruga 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 dentista dentista orp Exact ifies insegnare insegnare costropare presentazione 還是 초 Kardashian y sa debole Debole Tesoro Tesoro Squalo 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 Uccidere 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 Leggere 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 Ridere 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 Ciotola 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 Su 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 Latte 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 Bere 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 Mela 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 Squillare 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 Squalo Squalo Uccidere Uccidere Leggere Leggere Ridere Ridere Ciotola Ciotola Su Su Latte Latte Bere Bere Mela Mela Squillare Squillare Figlie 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 Patata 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 Levi Marmellata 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 Chiedere chiedere maiale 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 spazzola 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 foresta foresta volpe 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 grazie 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 colla colla figlia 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 patata marmellata marmellata chiedere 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 maiale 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 spazzola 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 foresta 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 colla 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 capo capo mano sognare scarpe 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 aspro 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 vivere vivere orecchio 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 muscolo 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 bicicletta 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 basso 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 capo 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 mano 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 sognare sognare scarpe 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 orecchio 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 muscolo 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 ginocchio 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 inferiore inferiore indossare pranzo pranzo menzogna menzogna morire morire scrivania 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 farfalla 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 ginocchio ginocchio argento argento parte inferiore parte inferiore nipote nipote indossare indossare pranzo pranzo menzogna menzogna morire morire scrivania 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 farfalla farfalla dietro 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 a dietro dietro a brutto piatto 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 pensare pensare power pensare indietro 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 Cibo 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 Esame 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 Parimento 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 Pavimento Pollice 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 Borsa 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 Brutto Piatto Piatto Pensare Pensare Indietro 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 Cibo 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 Esame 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 Pagno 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 Pollice Pollice Borsa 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 Viso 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 dolce bomba lezione aula aula ancora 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 difficile difficile genitori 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 contro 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 viso dolce dolce bomba bomba lezione lezione e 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 ufficiale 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 pregare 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 arretrato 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 so appena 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 aquilone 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 Cucina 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 Femmina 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 Tritare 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 Palestra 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 Nonno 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 Ufficiale Ufficiale Pregare Pregare Arretrato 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 Appena Appena Aquilone Aquilone A Cucina Cucina A Cap discussing Tritare Palestra Nonno Nonno Topo Topo Raccontare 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 In giro In giro In giro In giro Osso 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 Presto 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 Modificare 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 forte taglio zanziara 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 scrivi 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 topo raccontare raccontare in giro in giro osso osso presto modificare modificare forte taglio taglio zanziara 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 scrivi scrivi marrone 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 piace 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 pisello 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 serratura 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 pompiere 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 gioia GIOIA PIANGERE LAVAGGIO NERO NERO IMPARARE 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 MARRONE MARRONE PIACE PIACE PISELLO PISELLO SERRATURA SERRATURA POMPIERE POMPIERE GIOIA GIOIA PIANGERE PIANGERE LAVAGGIO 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 GIOCARE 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 insieme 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare amico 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 dire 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 padre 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 amore amore cane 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 naso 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 punto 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 giocare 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 insieme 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 gomma per cancellare gomma gomma per cancellare gomma per cancellare amico amico gomma per cancellare amore cane naso naso punto punto finire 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 sedersi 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 calcio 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 cantare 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 il petto il petto il petto il petto il petto zio cravatta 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 piedi stare in piedi asciutto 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 dente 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 finire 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 sedersi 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 calcio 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 cantare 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 il petto il petto il petto zio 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 cravatta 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 stare in piedi stare in piedi aspettare asciutto asciutto dente dente pagare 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 bocca notare notare tenere mettere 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 fiore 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 restare delfino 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 poliziotto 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 pagare pagare bocca bocca notare notare tenere mettere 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 fiore fiore dopo dopo restare restare delfino delfino poliziotto poliziotto friggere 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 autunno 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 facile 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 verdura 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 partire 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 vendere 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 pane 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 votazione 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 Gamba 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 Corpo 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 Friggere Friggere Autunno Autunno Facile Facile Verdura Verdura Partire Partire Vendere Vendere Pane Pane Votazione Votazione Gamba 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 Corpo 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 Mucca Mucca Magro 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 cavallo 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 uso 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 alluno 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 riempire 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 fresco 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 pepe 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 pesce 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 risposta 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 mucca mucca magro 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 cavallo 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 uso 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 alluno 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 riempire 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 fresh arromb Buy francesco pete riempire Risposta Risposta Colpire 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 Camicia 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 Trigione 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 Adesso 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 Fumo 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 Giacca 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 Speranza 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 Spalla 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 Colpire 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 Camicia Colpire Camicia trigione trigione adesso adesso fumo fumo giacca giacca passaggio passaggio speranza speranza lungo lungo spalla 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 spalla